Che t'è sempre? Lo sovolto di direttore Questa è un po' di qui Che va bene È un po' di qui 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 Grazie. Grazie. Ah, me cagaste, me cagaste. Me cagaste. Me voy a la bajaste en la raza, weón. Ah, aquí no tengo nada de nada a bajarla. Me voy, Ron. Me voy. Ah, me voy. No, me voy. Me voy, Ron. Te voy, Ron. Me voy, Ron. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.